Un omaggio ad Angelo Caria, intellettuale, politico, indipendentista, poeta. Lo ha riservato la città di Nuoro che su iniziativa del maestro Pietro Costa e col supporto dell'amministrazione comunale ha deciso di suddividere il muro di Cinta del Froghieri, lato Viale Sardegna, in 32 box, ognuno dei quali con un verso di una poesia di Angelo Caria, Vivitis Historia. Ispirandosi a questi versi, gli artisti nuoresi hanno realizzato un proprio omaggio. Sabato pomeriggio ci sarà l'inaugurazione ufficiale con Sammentu di Angelo Caria, con poesie e musiche, ma oggi, giorno in cui cade il 20° anniversario della scomparsa, è stato presentato alla stampa da Pietro Costa e dall'assessore alla cultura Sebastian Cocco il lavoro ormai in via di ultimazione. È stata una grandiosa idea del nostro artista nuorese Pietro Costa, che ha inteso, come dire, coniugare il ricordo del suo amico più caro e anche di un figlio illustre di Nuoro che è Angelo Caria con la pittura e quindi l'abbellimento di una parte della città. L'amministrazione ha sposato in pieno questa idea che si inserisce in un quadro più ampio appunto, di riqualificazione di alcune zone della città, e a breve credo che partirà una manifestazione di interesse per chi volesse appunto adottare degli spazi da abbellire. La pittura murale è una forma d'arte da noi molto diffusa, abbiamo diversi artisti giovani che partecipano a concorsi nazionali e internazionali e noi volevamo che la loro opera fosse anche immortalata ovviamente lungo, diciamo, i muri della città.